Ciao, il fuoco ardeva luminoso, i ceppi di abete crepitavano e sprigionavano fasci di scintille. Quello non era un semplice fuoco, era il fuoco inestinguibile, protettore di tutta la tribù, fonte di calore e di luce, difensore dai nemici segreti e dal malocchio. Uamma si avvicinò al fuoco. Kao, la madre delle madri, stava seduta insieme a loro, su una pelle di orso ben distesa. Tu farei la danza! Sarendo! Venne Pao, teneva in mano un sacchetto di pelo, da cui estrasse alcune asticciole di diversi colori, ocra, giallo e rosso, gessetti bianchi e carboncini di corteccia bruciata. Erano questi i colori del mago pittore. Pao prese un carboncino e con pochi tratti abbozzò sulla schiena abbronzata di Uamma la figura di una renna con le gambe all'aria. Con questa parola gli abitanti del villaggio indicavano la renna femmina. Ora Uamma non era più Uamma, era Chic-Choc. La magica arte di Pao e la magia di Kao l'avevano tramutata in bestia. E ora Uamma non sorrideva più, né parlava, perché le renne non lo fanno. Tu sei renna, tu sei Chic-Choc! Kao gridò ancora due nomi. Bella e Olga! Erano altre due madri che con Uamma dovevano danzare la danza delle renne. Per tutto il giorno gli uomini spogliarono e ripulirono le renne e tagliarono loro le zampe. Poi le caricarono sulle pertiche e le portarono nella neve. La mattina dopo incominciò un nuovo giorno di feste e di abbondanza. La gente s'apprestava a concludere il lungo banchetto con i lieti giochi della gioventù. I giochi. I ragazzi si sparsero tra i cespugli. Erano tutti sazi e contenti. D'improvviso si udì un grido acuto. Una flotta di bambini correva verso il villaggio gridando forte. L'accampamento si mise tutto sotto sopra. Gli uomini presero le armi e si guardarono attorno preoccupati.
Dagli arbusti stava uscendo un mostro irsuto. Era un orso delle caverne, pesante e tozzo abitatore delle selve e dei monti. Camminava piano piano, dondolando la testa. Una fitta sassaiola sorvolò il burrone, andando a cadere attorno al bestione allarmato. Allarmato devi essere! L'orso girò la testa e sospirò profondamente. Non poteva sopportare la voce umana e l'odore del villaggio, l'odore acre del focolare e del sudore degli uomini. E inoltre era sazio. Là sulla sponda aveva mangiato a più non posso le frattaglie delle renne e se ne era messe ben due intere dietro un cespuglio. Guardando il villaggio e gli uomini armati, fece un gesto rabbioso con il capo, come per scacciare uno sciame di api moleste. Dopo quella cerimonia i fuggiaschi non li contarono e quanta strada fecero. I giorni passavano, il fiume diventava sempre più piccolo e stretto. Ogni giorno il freddo aumentava e alla fine il fiume si ridusse a un piccolo corso d'acqua. Gli uomini contemplavano meravigliati la tundra brulla su cui vagavano branchi di renne. I cacciatori ogni giorno portavano al bivacco una ricca preda. Le donne dovevano portare sulle spalle un numero sempre maggiore di pelli di animali uccisi. In compenso però di notte li riparavano dal freddo e dai venti gelidi. Dopo una lunga e gravosa marcia raggiunsero la conca di un lago. Qui fecero sosta. Ulla improvvisamente diede un colpo al naso di lupo e con l'indice fece segno al nord. In lontananza scorrevano degli animali che sembravano scure corline di terra in movimento. Sono loro, sono loro! Quello è il grande maschio! Abbiamo rincorso, venire a me! Naso di lupo guardava entusiasta gli irsuti giganti. I mammut erano la preda delle prede. Pensava che un solo mammut cadesse in trappola, perché tutto il villaggio avesse da mangiare. E non per un giorno solo, ma per molti, molti giorni. Il mammut era una montagna di grasso. Il suo mantello un deposito di pelliccia. Con le zanne dei mammut le zanne dei mammut erano randelli d'osso. Tupu tupu ne faceva con pugnali, coltelli. L'artista Pao fabbricava monili mirabili, fermali, statuette raffiguranti la madre delle madri. Quante cose poteva fare un esperto artigiano con un paio di zanne di mammut. Senza contare il cuore, chi avesse mangiato il cuore di mammut diventava simile al mammut, diventava invincibile di fronte a tutti gli animali. La tribù del fiume grande l'avrebbero celebrato nelle canzoni. Via.
Sole!